Ancora in piedi, fratelli. Possiamo aprire le Bibbie alla prima lettera di Pietro, capitolo 1. Oggi vedremo la esposizione dal versetto 17 fino al versetto 21. Prima di Pietro, capitolo 1, 17 fino a 21. Capitolo 1, 17 a 21. Come questa pericope è piccola, penso che se leggiamo senza fretta, piano, se leggiamo piano, possiamo leggere insieme tutti i versetti, va bene? Dal 17 al 21. Leggiamo insieme. Dice così: e se invocate come Padre colui che giudica senza favoritismo, secondo l'opera di ciascuno, comportatevi con timore durante il tempo del vostro soggiorno terreno, sapendo che non con cose corruttibili, con argento o con oro, siete stati riscattati dal vostro vano modo di vivere, tramandato dai padri, ma con il prezioso sangue di Cristo, come quello di un agnello senza difetto né macchia, già designato prima della fondazione del mondo. Ele è stato manifestato negli ultimi tempi per voi. Per mezzo di Lui credete in Dio che lo ha risuscitato dai morti e gli ha dato gloria, affinché la vostra fede e la vostra speranza siano in Dio. Amen. Signore Gesù, ti ringraziamo più una volta per la tua santa parola e anche ringraziamo perché lo sappiamo essere privilegiati, perché abbiamo la Bibbia, perché abbiamo tutti i consigli del Signore per la nostra vita. E adesso, Signore, abbiamo bisogno della tua presenza, abbiamo bisogno dello Santo Spirito, dello Spirito Santo, affinché possiamo capire tutte le verità eterne. Abbiamo bisogno, Signore, che il Signore possa parlare, perché io sono sicuro che non sono capace di parlare alla tua Chiesa. Per questo abbiamo bisogno che il Signore possa parlare ai nostri cuori esta mattina. Parla con noi, Signore. Questa è la nostra richiesta. Nel nome del Signore Gesù. Amen. Potete accomodarsi. Fratelli, nella domenica scorsa abbiamo cominciato questa esposizione delle lettere di Pietro. Come abbiamo detto, faremo prima la prima lettera, dopo che finimo inizieremo la seconda lettera. Io non devo domandare chi ha fatto tutta la lettura, ma almeno posso dire che il fratello Guilherme ha fatto. Mi ha detto che ha letto tutte e due lettere, per questo penso che quello regalo che Marquinhos ha vinto deve condividere con Guilherme. Perché lui ha letto tutte le due lettere. Ma oggi vedremo così questi versetti. Nel primo sermone, nella settimana scorsa, abbiamo sentito della speranza nei tempi di prova. Adesso proviamo chiuso.
Oggi è un sacco di macchine, la domenica scorsa era un po' più vuoto. È perché c'è la fiera. È probabile, va bene. Là, per favore, può accendere le luci? La luce? Grazie. Abbiamo parlato. Questa qua? Non è fuori? Deborah? Della speranza nei tempi di prova e della chiamata a vivere in santità. Dobbiamo ricordare che Pietro ha scritto queste lettere ai cristiani dispersi che affrontavano persecuzione e Pietro voleva esortare quelli cristiani a ricordare la loro identità come eletti di Dio. E così li incoraggia a mantenere una fede viva fondata nella speranza della gloria futura. Questo abbiamo visto nella settimana scorsa. Oggi vedremo questi versetti che abbiamo già letto e la prima lezione che dobbiamo imparare in questo testo, quella che vediamo nel versetto 17. Pietro, e vi chiedo di restare sempre con la Bibbia aperta, perché dobbiamo trovare altra volta i versetti. Pietro inizia il versetto 17 con una condizione. Vediamo questa condizione che Pietro scrive. Dice così: e se invocate come Padre colui che giudica senza favoritismi, secondo l'opera di ciascuno, comportatevi con timore durante il tempo del vostro soggiorno terreno. Cosa dobbiamo imparare in questo primo versetto? Che dobbiamo vivere con timore. E così la prima domanda che abbiamo bisogno di fare è: cos'è veramente il timore? Perché è importante capire questo, perché qui Pietro sta stabilendo la base per il suo invito alla santità continua. Ele ricorda che ai credenti che Dio è un Padre giusto e imparziale. Ma se Dio è un Padre giusto e imparziale, conseguentemente giudicherà tutte le azioni. Questo che un giudice giusto farà, vero? E la parola greca che qui troviamo come timore, quello sempre che ricordo dello testo in greco, è importante perché questo è il senso originale che il testo è stato scritto. E qui al versetto 17 lui dice: comportatevi con timore. La parola timore è phobos, che il senso è più ampio che solo timore, come possiamo dire, perché timore veramente non è una paura, non è un terrore, non è quello che abbiamo paura di fare, di dire non dobbiamo avere paura di Dio. Ma no, la parola phobos deve essere tradotta come rispetto o reverenza profonda. Guardate bene, guardate come è diverso. Una cosa è avere paura, altra cosa è avere rispetto, reverenza profonda. Alcuni giorni fa ho sentito un pastore brasiliano che parlava dei nostri momenti di culto e lui ha detto una cosa che mi ha toccato davvero. Lui ha detto: sì, conosciamo il nostro Dio, se sappiamo che il nostro Dio è santo,
è vero, è perfetto, è giusto. Come possiamo arrivare per prestare il nostro culto senza essere preparati per questo? Fratelli, guardate bene, abbiamo 2 avvocati al nostro mezzo. 2. Come che un avvocato arriva per parlare con un giudice? Arriva di qualche forma, non legge niente prima, è così? Non sa cosa c'è nel processo, qualche cosa che non è così. Veramente un avvocato deve prepararsi per trovare con un giudice. O magari se dobbiamo trovare il Presidente della Repubblica, Sergio Mattarella, giusto? Sergio Mattarella, o anche la prima ministra Giorgia Meloni. Come faremo? Qualche forma. Fratelli, importante, questo non parlo dei nostri vestiti, di quello che abbiamo messo, è sicuro che dobbiamo avere una forma, ma non è questo. È che sicuramente se dobbiamo trovare una persona che consideriamo importante, ci prepareremo per questo. Dobbiamo sapere prima quello che dobbiamo parlare, come deve essere il nostro comportamento, come dobbiamo sedersi, quando dobbiamo alzarsi. È vero o no? Ma fratelli, siamo davanti a una persona più importante di tutti colori. Più importante che un giudice, più importante che il Presidente della Repubblica, che la prima ministra. Siamo davanti al Creatore di tutta la terra. Questo è un timore riverente. Questo senso. Non abbiamo paura, ma abbiamo un rispetto. Giovanni Calvino, nella sua opera Istituzione della religione cristiana, parla della importanza del timore di Dio come un segno distintivo del vero credente. Guardate bene cosa ha detto Calvino. Il timore di Dio come un segno distintivo del vero credente. Cosa vuole dire Calvino? Che questa deve essere la distinzione anche un vero credente e un falso credente. Il timore a Dio, la reverenza a Dio. Ele afferma che il timore di Dio, Calvino, è il principio della saggezza. Questa la parola di Dio afferma. Il timore del Signore è il principio della saggezza e conduce a una vita di obbedienza e reverenza. Dobbiamo vivere le nostre vite consapevoli che siamo osservati da un Padre giusto. Questo deve anche motivare a noi a vivere in modo integro, sapendo che il Signore vede tutte le cose, tutte le nostre azioni, che possiamo fare una cosa e pensare, questo nessuno mi vede, ma certamente il Signore ci vede. Il Signore sa tutto che abbiamo fatto, tutto che lasciamo di fare e anche tutto che pensiamo, prima della parola arrivare alla nostra bocca. Come dice il salmista, il Signore già la conosce. Questo deve motivare a vivere di forma integra. Dobbiamo coltivare un timore riverente che ci porta a onorare Dio in tutte le aree della nostra vita. E questo è altra cosa importante. Questo timore, questa forma di onorare a Dio non deve essere solo quando siamo insieme nel culto, no?
questo è a casa, questo è nella scuola, questo è nella università, nel lavoro. Dove stiamo? Dobbiamo portarci con un timore reverente. Dobbiamo sempre ricordare chi è il nostro Dio e che il nostro Dio è santo e giusto. La seconda lezione che impariamo in questo testo, al versetti 18 e 19. Pietro adesso dice: sapendo che non con cose corruttibili, con argento o con oro, siete state riscattate dal vostro vano modo di vivere, tramandatovi dai padri. Ma prima dice che non è con argento o con oro, con cose corruttibili che siamo stati riscattati, ma con ciò abbiamo stato riscattati. Versetto 19. Ma con il prezioso sangue di Cristo, come quello di un agnello senza difetto né macchia. Questa parola riscattati, il senso veramente è quello senso della schiavitù. Quando per un schiavo essere liberato doveva pagare un prezzo. Sempre nell'Antico Testamento questa idea di redenzione era legata alla liberazione di questa schiavitù o ao pagamento di un debito. Ricordate che nella legge di Mosè, quando una persona aveva un debito e non lo pagava, anche poteva diventare un schiavo. Ricordate di questo? E come che questa schiavitù poteva essere fermata? Attraverso il pagamento di questo debito. O anche persone che erano schiavi per vita, per nascita. E questa è l'idea di riscattate. Liberazione mediante il pagamento a un prezzo. Fratelli, ma Pietro parla della nostra redenzione preziosa. E sa cosa lui dice? Che non state riscattate con cose corruttibili, con argento o con oro, o peggiore Marina, con euro, che vale più che oro secondo Marina. No, non è stato con queste monete, ma anzi il Signore ci ha riscattati con il prezioso sangue di Cristo. Il suo proprio sangue è dato per riscatto. E ricordatevi anche che nell'Antico Testamento, quando facevano una offerta al Signore, avevano bisogno di portare un agnello che doveva essere senza nessun difetto. Era così? Doveva essere giovane, puro, e non poteva avere nessuna macchia nel suo corpo, quello agnello che era dato come sacrificio al Signore. Ma adesso Pietro fa questo paragone. Pietro dice: siamo stati riscattati con un sangue prezioso, come di un agnello, senza difetto, senza macchia. Questo anche ricorda la Pasqua. Come la prima Pasqua è stata celebrata quando quello angelo della morte ha passato
in mezzo al popolo. E ricordatevi quello che il Signore aveva detto attraverso Mosè? Che tutti gli israeliti dovevano mettere sangue di un agnello sulle porte, affinché avanti delle porte, affinché quando l'angelo, perdono, della morte arrivasse, quella casa potesse essere stata liberata. Adesso Pietro ricorda di questo sangue. Questa era la Pasqua degli israeliti. Questa era la Pasqua. E adesso Pietro dice: è stati riscattati per un sangue perfetto. Fratelli, dobbiamo valorizzare il sacrificio di Cristo, evitando di vivere in modo superficiale. Ogni decisione e azione deve riflettere la preziosità del sangue di Cristo versato per noi. Ogni decisione, ogni pensiero, ogni azione, ogni parola, perché è un sangue molto prezioso di qualche agnello è stato versato per noi. Sempre che prendiamo qualche decisione, dobbiamo ricordare di questo prezioso sangue, di questo sangue del Signore Gesù che è stato versato per noi. E la terza lezione, e l'ultima stamattina, il fondamento della fede, versetto 20 e 21. Pietro dice che questo sangue che è versato per noi come di un agnello senza difetto, Pietro dice adesso, già designato prima della fondazione del mondo. Oh, ma la Bibbia parla di predestinazione. Guardate bene, già designato prima della fondazione del mondo. Questa redenzione, questo sangue, Ele è stato manifestato negli ultimi tempi per voi, per mezzo di Lui. Credete in Dio, che lo ha risuscitato dai morti e gli ha dato gloria, affinché la vostra fede e la vostra speranza siano in Dio. Questa parola, ho fatto questa enfasi, ho sottolineato questa espressione già designato prima della fondazione del mondo, perché questa parola designato indica una conoscenza prévia, e non solo una conoscenza prévia, ma una cosa intenzionale. Fratelli, non siamo stati riscattati come opera della casa. Perché il Signore ha preso un elenco di nomi, ha detto questo sì, questo no, questo sì, no, questo mi va bene, questo non mi va, no. Il Signore non ha fatto così. Prima della fondazione del mondo, questo era il piano, questa era la volontà del Signore. E sa che questa, penso io, che è la più grande difficoltà delle persone che credono nell'arminianismo, perché sempre queste persone dicono: ma Dio non è giusto, perché ha scelto alcune sì, altre no. Ma sa cosa dice questo testo? Non è così. Dio non ha scelto uno perché questo era bello, questo mi va bene, Marquinhos, sì, questo è bello, devo scegliere. No, questo qua non è così bello. No, non è Guilherme, è fuori. Non guarda Guilherme, no. Non è così che il Signore ha fatto. No, prima della fondazione del mondo, il Signore ha creato a noi per questa gloria,
per questa redenzione. Prima di Marquinhos essere creato per Dio, il Signore aveva già deciso che tu sarebbe salvato. Amém. Sì, questa è una cosa che deve riempire il nostro cuore di gioia. Non siamo opere dell'acaso, siamo opera del piano perfetto di Dio, designato prima della fondazione del mondo. Questa è una conoscenza previa e intenzionale. E questo mostra principalmente l'amore di Dio che è stato manifestato per noi. E per mezzo di questo amore, altra cosa che molti capiscono sbagliato, che non è perché crediamo in Dio che abbiamo ricevuto questo amore, no, è perché prima Dio ha fatto noi per la sua gloria. Dio ha creato, Dio ha deciso prima della fondazione del mondo. E sa cosa succede dopo? Adesso i nostri occhi sono aperti affinché possiamo capire le verità eterne, affinché possiamo guardare il Signore, possiamo capire questa opera meravigliosa. Questo Dio ha fatto. Prima Lui ha deciso, prima Lui ha scelto e dopo Dio ha aperto i nostri cuori affinché possiamo credere. Questa è l'opera meravigliosa che il Signore ha fatto. John Owen, un altro scrittore conosciuto, espone nel suo libro La morte della morte nella morte di Cristo. Guardate, quello che il fratello Renan ha insegnato oggi un po' nella lezione della scuola biblica, la morte della morte, vero? E John Owen probabilmente ha sentito il fratello Renan e ha scritto questa opera. E il titolo della opera è La morte della morte nella morte di Cristo. E John Owen espone come l'opera di Cristo sia il fondamento inamovibile della nostra fede. Ele sostiene che la nostra salvezza è sicura perché è basata sull'opera completa e sufficiente di Cristo. Possiamo avere sicurezza della nostra salvezza? Ma come? Ancora pecchiamo? Ma se io pecco, se eu cometo um pecado e muoio subito dopo, non ho avuto tempo di chiedere perdono al Signore, ancora così posso essere sicuro di questa salvezza? Sì, perché questa sicurezza non è nella nostra conoscenza, questa sicurezza non è nelle nostre opere, questa sicurezza è solo nell'opera di Cristo. Per questo la nostra fede deve essere saldamente ancorata in Cristo e nell'opera redentrice di Dio. Dobbiamo vivere con questa fiducia, che la nostra speranza è sicura perché è basata sulla decisione eterna di Dio. Questo ci dà sicurezza e ci motiva a vivere con scopo e determinazione, sapendo che stiamo adempiendo il piano eterno di Dio. Fratelli, così abbiamo sentito che Pietro ci chiama a vivere nel timore riverente, riconoscendo l'alto prezzo della nostra redenzione e fondando la nostra fede sull'opera eterna di Cristo. Che possiamo applicare queste verità nella nostra vita quotidiana, vivendo in modo che onora a Dio e riflette
la grande salvezza che abbiamo ricevuto. Nel prossimo sermone continueremo nel capitolo 1 di questa prima lettera e parleremo un poco come dobbiamo vivere in comunità e amarci ferventemente uno all'altro, come eletti di Dio. Il Signore possa rafforzare la nostra fede.